Presto arriveranno i croci, ahimè, per un altro giorno di battaglia. Sei ancora qua? E zitta! Ad Arroia per casa! La carità dei principi! Amore davanti dei piedi! Una volta per tutte! Rena, te la lingua! Melanzio! Se non vuoi conoscere la lama della mia spada! Trova la ragazza è cresciuta la prima barba. Sai che ti dico Telemaco, siediti accanto a tua madre e dille che si affretti a scegliere uno sposo. Non abbiamo bisogno di tuoi consigli, Antino. Ecco, il grande arco di Ulisse. Chi più facilmente lo tenderà, quello io sposerò. E lui diventerà il nuovo re di Itaca. Cominciamo da quella parte, da dove si versa il vino. Non ci riesco. Qualcun altro ci provi. Cane di Ulisse, quel bastardo mi ha appena morso la mano. Prova tu, Leocrito. Che vergogna. Siamo tanto inferiori al divino Ulisse da non riuscire a tenere neanche il suo arco. Non speriamo, amici. Piuttosto, sentiamo il paese la festa di Apollo. Domani, dopo un po' di cosa, ripeteremo la gara. Domani, oddio, darà la vittoria a chi vorrà. Ma ora voi, fate trovare un po' me. Voglio vedere cosa è rimasto del mio antico vigore. Dannato pezzente, approfitti della nostra generosità e osi sfidarci! Melanzio, ma fallo provare, hai forse paura? L'ospite è anche forte! È un mio, porta l'acqua all'ospite. Fino a domani sono ancora io che comando in questa casa. Telemaco, come vedi non ti ho disonorato! E ora voi, arroganti pretendenti, Ulisse è tornato! Il gioco è finito! Ora il bersaglio siete voi! No, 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 la dea Atena! Scudo sterminatore! La Gorgone! Non guardate! Non guardate! No, no! Maledette! Arroganti! Avete visto padre? Sono caduti come statue senza sostegno. Sì, Telemaco, con l'aiuto di Atena, giustizia è fatta. I proci hanno avuto quel che si meritavano. E adesso piazza pulita, che di loro non resti neppure il ricordo.